Easy go Pensavo di averti dimenticato Ma ammetto che è stato bello rivederti dopo tanto tempo Forse mi sbagliavo su di noi Non lo so È una scelta difficile Torna quando avrai le idee chiare Torna quando avrai le idee chiare? Torna quando avrai le idee chiare? Grazie a tutti. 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 a tutti. a tutti. a tutti. è andata. a tutti.